poesie e aforismi come scorrea la calda sabbia lieve per entro il cavo della mano in ozio il cor sentì che il giorno era più breve e un'ansia repentina al cor ma salse per l'appressar dell'umido equinozio che offusca l'oro delle piagge salse alla sabbia del tempo urna la mano era clessidra il cor mio palpitante l'ombra crescente d'ogni stelo vano quasi ombra d'ago intacito quadrante grazie